Quali sono state le difficoltà in questi anni di storia? Noi abbiamo iniziato 10 anni fa con un locale, era praticamente una stanza con i servizi igienici e basta, non c'era altro. Oggi possiamo dire che siamo in via di sviluppo, vale a dire stiamo aspettando dal comune di Casarza Ligure una sede più adeguata di quella attuale, che si trova praticamente a fianco alla biblioteca, e speriamo al più presto di avere questa nuova sede. Questo è il primo problema oggettivo che si è creato. E poi la cosa più importante è la reperibilità dei volontari, nel senso che anno dopo anno il volontariato è andato in crisi. Faccio diciamo un avviso a tutti quanti, soprattutto alla popolazione di Casarza che mi vedrà in televisione, di venire in Croce Verde a Casarza non solo per fare i servizi urgenti, ma anche servizi ordinari, ospedale, o solo stare in centralino o stare in sede per noi è già tanto. Che fase sta vivendo la Croce Verde del nostro territorio? In un momento in cui lo Stato pare un pochino smobilitare sulla nostra regione, ma ovviamente non soltanto sulla nostra regione, la voce del volontariato, il ruolo del volontariato diventa estremamente importante. Grazie al volontariato, grazie anche alla Croce Verde, noi potremo colmare quei vuoti. Inaugurare 2 nuove automediche significa essere più vicini ai cittadini. E noi ci auguriamo che accanto a questo progetto, che è già una realtà, se ne affianchi presto un altro, quello di poter essere i gestori, i coautori di questo centro per l'erogazione di servizi territoriali che l'amministrazione comunale di Casarza Ligure vuol portare avanti a favore di tutto il territorio della Val Petronio.